Non parlate tutti insieme, almeno due alla volta. Sicurezza, portate via, grazie. La nostra amica Luzica. Io voglio ripetere il cognome, per il solito è Di Bello, Marchetti Di Bello. Però devi dire Di Ale, Sabba, Sabba. Ma qua si canta. Vai. Dirige il maestro Luca Marchetti, Di Ale, Sabba, Canta Mario Giunta, devi dire questo. Di Ale, Sabba, Sabale. Vai, vado io. Io dietro Marchetti. No, tu ti fa Michelle Luzica. Qual è il nome della canzone, però? Il festival della canzone italiana. Festival. Niente, non ha capito, purtroppo è limitato, è Leo Di Bello. Sennò non conosce la più da noi. La ottica è Michelle. Devi dire. Devi andare vicino a Leo. E' peggio di Favino questo, io non so. Un codice pure di video. Di Ale, Sabba, Sabale. Dirige l'orchestra. Il fest, no. Dirige l'orchestra. Dirige l'orchestra. Il maestro Peppe Vesicchio. Bravo, Peppe! Il festival, da l'ora? Il festival della canzone italiana. Cantano Ale, Sabba e Mario Giunta. Bravo! Bravo! Accocolati ad aspettare il bar, Quanto tempo siamo stati, senza affiatare, seguire il suo papino, un dito, tagliaventolo, riguarda piano, ma già deciso. Interpretazione, eh? Poi c'è un altro pezzo a fare il plastico, perché guarda. Sì, non è che la devi cantare. Mi sarei compenetrati. Bravissimi, bravi, bravi, vai. Ma avete proprio emozionato. Devi ricordare il codice del tempo. Cioè, stava per rinascere l'emozione, l'hanno subito. Ho troncato. Ma è un momento di questo. Perché ci sono i diritti. I diritti. Puoi cantare solo 30 secondi per voi. Esatto. Capito? Hai capito, ho spiegato pure... E' uno, due, mazzoleni, mazzoleni, questo è così. Sì, bravissimo, bravo, bravo. E' un sol settimo. Ma io me la cavo alla grande. Sol settimo. Ah, io lo so. Mazzoleni da rigore, la luttava in su. Mazzoleni non riguarda la prova a tv. E se non guarda, lo sai che si fa. Puoi chiamare di me. Che problemi non... Ma ma... E allora, Mario purtroppo non potrà più venire a lavorare con noi. E se lo potete prendere come componente del trio. Leo viene retrocesso. Con una fascia mattutina dalle 8 alle 10. Ma puoi chiamare di bello, comunque. Saluta, Leo. Ragazzi, grazie a tutti. Un piacere tutto vostro. Non c'ho l'inchino, perché davanti all'Aristal si fa sempre l'inchino. All'Aristal. All'Aristal. All'Arancia. Però è una via e va a curare a Romana pure bella. Va bene, dai. Grande Michelle. Ce la canta Michelle. All'Arancia. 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 All'Arancia.